Il compositore e attivista politico greco Mikis Theodorakis è morto a 96 anni e lo riferisce alla stampa greca, celebre in tutto il mondo soprattutto per aver scritto il Sir Taki del film Zorba il greco premiato con il gremi nel 1966. Nato a Chios nel 1925, Theodorakis ha studiato musica d'Atene e poi a Parigi. Le sue canzoni sono state eseguite da artisti famosi come i Beatles. L'attivista politico durante la guerra civile greca ha forestato ed esiliato, ha avuto legami con il Partito Comunista di Grecia, di cui è stato deputato dal 1981 al 1990.